Io trovo quello che mi ha fatto innervosire Diokane da un pugno che spacco la testa. Orkane! Dio, Dio. Orco Dio, orco Dio, orco Dio. Diokane, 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 Diokane. Qua? Tu vai in monaco, che via, simpatia, porco Dio! Vaffanculo! Madonna putana, vaffanculo! Porco! Ma che ho? Dio, cane, ma non è possibile! Dio... Porco Dio! ... ... Vasto! Dios! Mi paga, che stia, vai da fa' porca! Dio, porco! Vaffanculo! Porco Dio, porco Dio, porco Dio, porco Dio. Dio, porca Madonna, Dio! E laia di me! Grazie a tutti